Il nuovo Instagram è molto interessante Selfie in casa, selfie al mare, selfie al ristorante Parli dei problemi e della tua vita stressante Vai palestra all'estetista, giornata pesante Mostri nuovi pintri dove cambiano le facce Vengo fuori in testa, fiori e bocca gigante Svede la tua foto dove sbocci in discoteca Aspetta che ti mostro il capo che me ne frega